Inizialmente volevo introdurvi Bahar, ma per quelli proprio che non lo conoscono, nel senso Bahar è un giornalista, scrittore fra l'altro di Siriana, la conquista continua, di qualche anno fa, 2012, su cui fu fatto un mini tour di presentazione in Italia. È un militante per la pace e la solidarietà tra i popoli e soprattutto un militante antiimperialista. Ovviamente chi lo segue, chi l'ha seguito, Bahar ha un lavoro costante non solo sulla questione siriana ma su tutti i conflitti medio orientali, un osservatore, uno studioso di quei conflitti, per cui tutto il lavoro che ha fatto sulla Siria parallelamente l'ha sviluppato anche sullo Yemen ad esempio, no? Con una serie di conferenze portate anche in sede ONU a Ginevra col tentativo di smuovere la situazione dello Yemen, quindi tutta una serie di attività, non ultima quella di feroce oppositore al governo Erdogan in Turchia, che come saprete bene potremmo dire oggi dove eravamo rimasti, perché esattamente 3 anni e 6 mesi fa, era il 18 novembre, Bahar veniva arrestato a Orio al Serio quando stava venendo a Monza per fare un'iniziativa sulla Siria. Oggi invece non è successo niente, però ricominciamo appunto da quel momento che non è andato, ricominciamo oggi con quella felicità di aver Bahar con noi. La première chose que je voudrais dire, c'est que je suis vraiment très heureux de pouvoir revenir ici. Dice, salutandovi tutti, sono veramente molto felice di essere qui oggi, è la prima volta dal 18 novembre 2013 che posso tornare in Italia e parlare delle questioni che ci riguardano, le questioni che ci sono proprie, ringraziando en passant ovviamente gli organizzatori e ringraziando, volevamo farlo assieme questo ringraziamento rispetto a 3 anni fa, tutte quelle realtà che dal nord a sud Italia si sono mobilitati in attività di solidarietà verso Bahar per la sua liberazione, con cene, attività e quant'altro. Alors, je voudrais pas, Quello che preferirei fare stasera, più che parlare a lungo, avere uno scambio di domande, risposte e riflessioni con i compagni presenti, avere una sorta di assemblea interattiva, perché più o meno sappiamo tutti quello che sta succedendo in Medio Oriente oggi. Le 18 novembre 2013, quand j'ai été arrêté à Orio al Serio, je ne connaissais quando sono stato arrestato a Orio al Serio il 18 novembre del 2013, non conoscevo alcuni social media come Twitter, cosa che poi ho imparato a conoscere, e come del resto molti altri compagni, per cui le informazioni, molti usano questo tipo di informazioni, però quello che mi interessa è sviluppare un dibattito fra di noi in questa développer aussi des synergies parce que e sviluppare delle sinergie. Parce que nous avons tous désormais accès Perché all'information. dico abbiamo bisogno di sinergie, perché tutto sommato abbiamo tutti la possibilità di arrivare alle informazioni, magari qualcuno con più facilità perché conosce una serie di lingue, l'arabo piuttosto che l'inglese, però arriviamo a avere il quadro, per cui questo spingo molto sul fatto di avere una sinergia di interventi e di relazioni in questo contesto. L'importanza di iniziative come queste risiede nel fatto, principalmente nel fatto che i compagni che condividono ideali, sensibilità, percorsi comuni riescono a ritrovarsi, a stare assieme, a discutere. Le resistenze si sviluppano in tutto il mondo e non solo in Palestina, nel senso la questione palestinese attraversa tutto il mondo, attraversa dal Donbass, ha fatto una serie di esempi a Milano, a Istanbul, Bruxelles, Beyrouth, Damas, c'est le même combat en fait, en quelque sorte. Quindi la questione palestinese, la lotta palestinese è una cosa che ha coinvolto tutti, e allora se siamo qui oggi per cercare di coordinare i nostri passi nella comune lotta antiimperialista. Ce que j'apprécie chez vous, c'est que vous quello che apprezzo molto della vostra attività è che difendete la causa palestinese in una prospettiva antiimperialista, cosa che manca quasi del tutto in questi ultimi tempi. Sapete bene che come il conflitto che ha devastato la Siria, il mondo intero, la sinistra, ma anche tutti i solidali con la Palestina si sono divisi sulla questione siriana. Ha provocato una divisione profonda questa cosa. E quello che apprezzo ancora di più è che considerate la lotta per la Siria, la lotta per la Palestina una causa comune. E effettivamente il destino di queste 2 nazioni è legato in maniera indissolubile, intrinsecamente indissolubile. Les deux nations
palestinienne et syrienne Le due nazioni sono state vittime dell'occupazione ottomana per parecchi secoli. pendant plusieurs siècles. Les deux nations Sono state vittime entrambe della dichiarazione di Balfour e dell'accordo di Sykes-Picot dei francesi e degli inglesi, vittime entrambi. Quando la Siria è stata liberata nel 1946 grazie a una guerra di liberazione nazionale, Israele è nata, giusto 2 anni Deux dopo, ans après, en nel 1948. 1948. E quando parliamo di nazione araba, e giustamente Bas sottolineava come nell'introduzione di Francesca parlasse di una Siria storica, che è una Siria storica che ingloba vari altri paesi, e i siriani nel 1946 hanno vinto liberandosi dal gioco dell'occupazione francese, nel 1948 hanno perso, sono stati nuovamente colonizzati. Des colonisateurs sur E se leur pensiamo population, sur leur- a- Quand on analyse le conflit alla devastazione del syrien, conflitto siriano con oltre 500.000 Tel Aviv, près morti, de 500.000 dobbiamo sempre avere ben chiaro che dentro c'est questo que conflitto la questione palestinese riveste un ruolo dans le conflit centrale. syrien. Je veux dire, la question La questione syrienne, ce siriana n'est non pas è une una question de questione di démocratie. democrazia, perché Parce là que personne n'est in quella démocrate regione dans nessuno è la democratico, Parce perché que quelli ceux che qui vogliono veulent rovesciare renverser Assad non hanno Assad alcun n'ont aucun progetto projet democratico. En Effettivamente effet, il le governo gouvernement siriano non è un syrien governo n'est pas democratico. Je Mi spiego, m'explique. nel senso quando dico che parle c'è un della deficit di gouvernance, democrazia, non esiste una democrazia in Siria, dico gestion de nella l'État. gestione dello Stato. Dans È ce vero, ci terme-là, sono delle libertà la Syrie n'est pas religiosi, démocratique. Il y a des libertés, religiose, il y a etiche, des ma libertés mi riferisco religieuses, al il y a tipo des di gestione droits dello sociaux, Stato mais il n'y a e pas la non ha démocratie telle qu'on l'entend un parallelismo selon che la può définition essere bourgeoise. paragonato Le a conflit quelle syrien, ce che n'est pas non consideriamo plus come une question democrazie confessionnelle. borghesi. Vous savez que la Palestine non plus n'est pas une question confessionnelle. Il conflitto siriano come quello palestinese non sono conflitti confessionali su basi religiose e su basi etniche, sono i nostri nemici che cercano di farci vedere questi conflitti in questa logica, ma non è in quest'ottica che si sviluppano questi conflitti. Ce n'est pas la question palestinienne ou le combat en Palestine n'est pas une guerre entre des musulmans et des juifs. Dobbiamo abbandonare la lettura secondo cui il combattimento, la lotta in Palestina sembra un combattimento tra musulmani ed ebrei. De même qu'en Syrie, c'est pas une guerre entre des alaouites et des sunnites. Cette Come in lecture a Siria la été questione imposée confessionale è stata del tutto d'extérieur, fabbricata, non è uno scontro tra sunniti, sciiti, la alawiti propagande o sunniti, è stato totalmente fabbricato a tavolino. La question confessionnelle a été complètement fabriquée. Ça ne veut pas dire Evidentemente esistono qu'il n'y a pas all'interno des di queste dissensions. situazioni dei distinguo, Ça veut non simplement voglio dire- negare questo, però quello c'est que chi c'est un prétexte rivendica lo scontro un faux confessionale, che pour sia un in projet Palestina, politique che sia in Siria, è qui est semplicemente un vraiment- pretesto per ridare forza al progetto imperialista in quella zona e ridare più potenza al progetto imperialista in quella zona. Pour les djihadistes, le problème d'Assad, c'est d'être alaouite. Ça, c'est vrai. Parce que c'est comme ça qu'ils voient le monde. Ils le voient selon Per rapporto alla les lettura che identités, fanno i jihadisti, religieuses et confessionnelles. che è la loro lettura del mondo, nel senso Assad è vero, è un alawita, ma loro vedono per cui i sunniti vedono gli alawiti e gli sciiti come principali nemici in quel tipo di situazione, vogliono restaurare l'impero omeyyade. Noi invece, gente di sinistra, compagni, militanti anti-imperialisti, dobbiamo rifiutare questo tipo di posizione che i jihadisti vogliono farci vedere, vogliono farci leggere, perché non è assolutamente né razionale né costruttivo aderire a questo tipo di lettura della situazione. Le crime d'Assad, Il crimine di Assad è avere cattivi c'est d'avoir amici. des mauvais amis. I suoi partner, i suoi alleati sono Hezbollah e l'Iran. Hezbollah et à l'Iran. C'est la E raison, c'est in le effetti motif de questo è il la motivo dell'aggressione della guerra. guerre. Et c'est de n'avoir jamais E di non aver mai abandonné abbandonato il progetto di liberare la Palestina. Palestina. Tutto il resto è è suo vraiment polvere da negli poudre occhi. aux yeux. Nel 2010, diciamo alla porta delle primavere arabe, ci fu un incontro tra l'Iran, Hezbollah e Bashar al-Assad. E l'obiettivo di questo incontro era consolidare un meccanismo di difesa comune. Cette rencontre, c'était de consolider un système de défense commune. Se l'imperialismo ha la Nato, queste tre realtà si sono posti il problema di costruire la propria Nato, il proprio strumento di difesa in quel territorio e per proteggersi dal principale nemico regionale che è Israele. En 2006, il y a eu, vous vous rappelez certainement de Vi ricorderete sicuramente nel 2006 la guerra di resistenza del popolo libanese, la guerra dei 33 giorni contro l'occupante la guerre de sionista. résistance du peuple libanais contre l'agresseur israélien. Vi ricordate per caso la posizione che assunsero le teocrazie del Golfo, le petromonarchie del Golfo? Elles étaient avec Israël contre le Hezbollah. Erano con Israele contro Hezbollah. Elles ont traité le Hezbollah d'aventuriste, Hanno tacciato Hezbollah di essere degli avventuristi, d'être suicidaire. suicidari, pronti al suicidio. Depuis lors, depuis cette résistance, les Saoudiens E siccome l'Arabia Saudita
da quel momento in poi vuole una normalizzazione dei rapporti con Israele, ha investito tutto quello che poteva nella lotta contro Hezbollah, militare, economica, tutto quello che poteva, perché il suo fine è arrivare alla normalizzazione dei rapporti con lo Stato sionista. L'Arabia Saudita di arabo ha solo il nome, perché la famiglia Saud, i principi sauditi hanno sempre combattuto, sempre le lotte di liberazione nazionale. Negli anni 70 è stato con i soldi dell'Arabia Saudita, principalmente, che gli Stati Uniti hanno finanziato il loro lavoro di controguerriglia rispetto alle guerriglie latinoamericane. Les États-Unis ont toujours utilisé l'Arabie Saoudite contre le nationalisme arabe. Et il y avait en fait une vision commune, parce que pour Ovviamente l'Arabia Saudita vede col fumo negli occhi quello che è il nazionalismo arabo, perché l'ideologia che sostiene l'Arabia Saudita è il wahabismo, nella quale religione il nazionalismo arabo è considerato un peccato. E il panarabismo potremmo considerarlo con i suoi difetti, che non è il caso di stare forse nella discussione, ma comunque come un'ideologia progressista, interetnica, interreligiosa, che cercava di trovare un collante nel mondo arabo. Era alleata interreligiosa dai drusi, ai alawiti, ai sunniti, ai sciiti, senza distinzione. Era alleata del campo socialista, quindi aveva grossi rapporti con Mosca, e il leader del panarabismo, Nasser, già negli anni 60-70 diceva una cosa centrale, nel senso, se per la liberazione della Palestina la prima cosa che dobbiamo fare è liberare l'Arabia Saudita. Liberare l'Arabia Saudita. La Palestine, il fallait d'abord libérer Bilad al-Haramain, c'est-à-dire l'Arabie Saoudite. Il fallait passer par un changement de régime en Arabie Saoudite pour libérer la Palestine. Donc Nasser avait déjà compris il y a 50 ans. Nelle prime manifestazioni del 2011 c'erano delle rivendicazioni molto chiare, anti-sciiti e anti-iraniane. E allora, di fronte a queste parole d'ordine della destra siriana, dei reazionari siriani, non possiamo fermarci a queste parole, ma bisogna riavvolgere il nastro e tornare ad esempio ai 33 giorni del 2006, a tornare al ruolo centrale dell'Arabia Saudita, se non riusciamo ad afferrare il perché di questa popolazione che gridava queste cose all'inizio del 2011.